i pentastellati al governo e il sondaggio, vedete, questo signore Nando Pagnoncelli è il più grande sondaggista italiano, E questo è il Corriere della Sera, vedete cari amici? Corriere della Sera, vedete? Corriere della Sera, 8 ottobre 2016, vedete? I 5 Stelle restano il primo partito, al ballottaggio il PD perderebbe. I pentastellati al governo. Vedo e prevedo cose terribili, vedo e prevedo, io vedo e prevedo cose terribili, cari amici, cose terribili. Vedo tutti i pentastellati al governo, ovunque, a Palazzo Chigi, poi piano piano diventeranno presidenti delle regioni, delle più grandi città. Si ripeterà la storia della democrazia cristiana, si ripeterà la storia di Forza Italia, si ripeterà la storia del Partito Comunista poi diventato PD di Matteo Renzi. Vedo e prevedo cose terribili quando Luigi Di Maio sarà a Palazzo Chigi. Vedo e prevedo una nuova grande operazione della magistratura, Mani Pulite. Vi ricordate, no? Che con Tonino Di Pietro crollarono la democrazia cristiana e il partito socialista e il povero Bettino Craxi dovette scappare in Tunisia. Era malato di diabete, il povero Bettino Craxi in Tunisia, gli tagliarono un piede, poi morì. Terribile, terribile la fine di Bettino Craxi. E anche Silvio Berlusconi, 20 anni sotto processo, c'è ancora sotto processo, benché abbia 80 anni e sia pure malato. Matteo Renzi che il 4 dicembre 2016 con il referendum sì no verrà sfrattato, e quando i pentastellati saranno al potere, e presto andranno al potere, ci sarà Luigi Di Maio presto a Palazzo Chigi, io Serafino Massoni, vedo e prevedo cose terribili, perché vale sempre l'antico detto che chi va al mulino si infarina. Prima di tutto ci sono le promesse da mantenere e il popolo sovrano non perdona. Se le promesse pentastellate non verranno mantenute, se non verrà restituita la dignità al popolo sovrano, il popolo sovrano inforcherà i forconi. Poi vedo i pentastellati che piano piano si infarinano pure loro. Tanti verranno indagati, tanti verranno indagati, così come adesso ci sono tanti del PD indagati. Io vedo e prevedo il giorno in cui tanti pentastellati al governo delle regioni o anche ministri verranno indagati per questo, per quel fatto terribile, corsi e ricorsi storici, che non perdona il popolo sovrano. Quante promesse sono state fatte al popolo sovrano, quante promesse. E io vedo il giorno in cui ci sarà la resa dei conti per il movimento pentastellato, ma la storia è fatta così, cari amici, la storia è fatta di corsi e di ricorsi storici, e per questo che io sono ormai 2 anni che dico ai pentastellati, cercate di non vincere, cercate di perdere voti, cercate di non andarci a Palazzo Chigi, perché Palazzo Chigi è terribile, Palazzo Chigi. Chi sta a Palazzo Chigi diventa il capo espiatorio del popolo sovrano. Voi non sapete che cosa significa capo espiatorio, anche Gesù fu il capo espiatorio. Di Gesù cosa si dice? Agnello di Dio che toglie i peccati del mondo, agnello, capro. E il popolo di Gerusalemme, tra Barabba e Gesù scelse Barabba, e quando i sacerdoti del Tempio chiesero al popolo di Gerusalemme, popolo,
Che cosa dobbiamo fare di costui? Costui era Gesù. E il popolo di Gerusalemme disse crocifigge, crocifigge, crocifigge. Perché il popolo sovrano è fatto così, il popolo sovrano ha bisogno di un capo espiatorio. Ci vuole sempre un capo espiatorio per il popolo sovrano. Pentastellati, non ci andate a Palazzo Chigi, date retta a me, date retta. Perché io vedo cose orribili, vedo e prevedo cose orribili. Vabbè, cari amici, spero di essermi spiegato, eh. A tutti tanti cari saluti da Serafino Massoni.